Ancora una notte in sit-in per Giuseppe Di Rosa del Codacons. Cos'è cambiato rispetto a qualche giorno fa? Che sono stanco. No, guarda, l'indifferenza del sindaco non dà fastidio a me, dà fastidio ai tantissimi agrigentini che ci vengono a trovare. Devo dire che il primo giorno ero un po', sai, disorientato perché avevo visto poco interesse, invece ieri e oggi una marea di persone, hai visto fino a 2 minuti fa. Noi siamo qua, rimarremo qua, il sit-in sarà in pianta stabile finché veramente non ci sarà l'acqua nelle nostre case. Forse il sindaco non ha capito che non stiamo giocando, lui non sta giocando, anzi lui sta giocando, lui gioca con il futuro, col presente degli agrigentini, con la dignità degli agrigentini perché l'acqua è vita, l'abbiamo detto dal primo giorno. Oggi abbiamo proposto una cosa che potrebbe essere studiata dallo stesso sindaco perché è all'interno del CGA del parco. Se è un problema economico perché non c'è copertura per i dissalatori perché la protezione civile regionale non vuole, ebbene si mettono d'accordo il presidente del parco e il sindaco, prendono 100-200 mila euro, anziché fare sempre feste e festini, vadano ad affittare 2 dissalatori e per almeno 2 mesi abbiamo tappato. Nel frattempo hanno detto che hanno cercato i pozzi, nel frattempo hanno detto che canalizzano questa fonte all'interno del comune che gli ho detto io dov'era e nel frattempo avremo l'acqua, ma immediatamente necessita il liquido. Non possiamo continuare a dire le autobotti e siamo felici delle autobotti.